Ciao bambini, ciao a tutti, sono la maestra Agnese. Oggi vi faccio vedere come possiamo realizzare un nido con gli uccellini utilizzando semplicemente dei tappi di bottiglia. Potete utilizzare qualsiasi tappo, rosso, bianco oppure quelli che avete. Vediamo un po' come realizzare i nostri uccellini. Iniziamo a fare il becco prendendo un pezzo di cartoncino arancione. Io non avevo il cartoncino arancione e ne ho preso uno bianco colorandolo poi con l'arancio e realizziamo dei quadratini con i quali faremo il becco dei nostri uccellini. Ripieghiamo i nostri quadratini in questo modo, come un beccuccio, cip cip. Una volta ripiegati, li incolliamo. Bene, una volta incollati i becchi possiamo fare i nostri occhietti. Io lo faccio con questo pennarello qua, che è di quelli un po' più resistenti. Altrimenti potete utilizzare dei pezzettini di carta rotondi e incollarli semplicemente. Vedete voi come vi viene più semplice. Adesso facciamo le ali. Io avevo a casa questa cartina morbidina, ma va benissimo qualsiasi tipo di carta o di cartoncino. L'importante è eseguire questo disegno sul quale puoi applicare la testa del nostro uccellino. Una volta disegnata la ritagliamo. Ovviamente i piccoli si faranno aiutare da mamma, da papà oppure dai fratellini più grandi. Ritagliamo per bene. Anche i colori scelti possono seguire il vostro gusto e la vostra fantasia, oppure semplicemente il materiale che avete a casa. Prendiamo di nuovo la colla e mettiamo eccoli qua i nostri uccellini. Come vedete sono degli uccellini visti dall'alto che stanno aspettando che la mamma torni a portargli il cibo e hanno infatti i beccucci spalancati. Adesso invece costruiamo il nido. Per il nido potete utilizzare dei semplici colori, meglio le matite, oppure della raffia di colore naturale, oppure anche dello spago. Ovviamente questo è tutto materiale che ho in casa, quindi non uscite apposta a comprarlo, ma utilizzate semplicemente quello che avete a casa. Per realizzare il mio nido ho utilizzato sia la raffia che lo spago ed eccolo qua il nido con i nostri uccellini pronto. Ciao bambini, ci vediamo presto!